Attenzione, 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 attenzione. 2 minuti soglia, 6 minuti soglia, 6 minuti. 1 minuti soglia, 6 minuti. Ammonisci il vento, ammonisci. 1, 1, 1, 1. All'entrare. Il vento mi sta dando la possibilità. 6 minuti da regalato. 7 minuti soglia, 7 minuti. 10 minuti soglia, 7 minuti. 8 minuti soglia. Forza ragazzi! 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 Vaffacca la mamma da Caspisciano la partita Peschia la fine, colpione Peschia 8 minuti sta a dare Settimo di recupero Peschia la fine, colpione Peschia la fine, colpione Peschia la fine, colpione Peschia la fine Grandi ragazzi, grandi ragazzi Grandi ragazzi, grande tipo in campo Grande, grande tipo Meritavamo la vittoria, meritavamo Questa è una vittoria morale contro tutti e tutte Isai, Isai Il bello giuro Bravi Bravissimi Grandissimi Bravissimi Bravissimi Bravi ragazzi Bravissimi Nardò non muore Bravissimi Nardò non muore mai Non deve morire Nardò Non deve morire Grande Nardò Grande Bravissimi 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 Che fortiero Per buttare Siete grandi ragazzi Firtisimi Fortissimi Applausi Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille.